Buongiorno amici! Nel video precedente abbiamo visto strane tracce sul fondo dei mari in Centro America e nell'Antartide e abbiamo formulato la teoria che si tratti di un corpo celeste che sfiora la superficie terrestre senza urtarla. In effetti esiste un racconto che sembra valorare questa ipotesi. Intorno al 1800 d.C., Joseph Smith, del Nord America, riceve la visita di uno che lui definisce angelo, che lo invita a andare a scavare in un luogo, cosa che questi fa e ritrova degli scritti in una lingua antica, incisi su lastre di rame. Questi scritti raccontano di una famiglia di ebrei fuoriusciti da Israele. Intorno al 600 a.C. inizia un viaggio avventuroso che li porta prima sulle coste dell'Africa, poi ad attraversare l'Oceano Atlantico e arrivare miracolosamente sulle coste americane. Qui peregrinano e fondano una serie di comunità. Il libro di Mormon riporta una cronologia accurata degli eventi, permettendo di posizionarli in modo preciso nel tempo. Ad un certo punto della narrazione, il libro riporta una catastrofe che data nel 33 d.C. Leggiamo dal libro di Mormon, Nefi 3, capitolo 8. E avvenne che nel 34esimo anno, nel primo mese, il quarto giorno del mese, sorse un gran temporale come se non era mai visto su tutto il paese. E vi fu anche una grande e terribile tempesta, e vi fu tanto che scosse la terra inteira come se stesse per spaccarsi. E vi furono fulmini estremamente luminosi come non erano mai stati notati in tutto il paese. La città di Zarahemla prese fuoco e la città di Moroni sprofondò nelle profondità del mare e i suoi abitanti annegarono. E la terra fu ammucchiata sopra la città di Moronihra, così che al posto della città ci fu una grande montagna. Vi fu una grande e terribile distruzione nella terra meridionale. Ecco, ci fu una più grande e terribile distruzione nella terra settentrionale. Poiché, ecco, tutta la faccia del paese fu trasformata a causa della tempesta e delle trombe d'aria, e dei tuoni, e dei fulmini, e del grandissimo tremare di tutta la terra. E le strade maestre furono dirotte e le strade livellate furono rovinate e molti luoghi piani divennero scabrosi. Molte città grandi e importanti si inabissarono e molte furono bruciate e molte furono scossi finché i loro edifici ne crollarono a terra e i loro abitanti furono uccisi. E i luoghi furono lasciati desolati. E ci furono alcune città che rimasero, ma i loro danni furono grandissimi. E ve ne furono molti che furono uccisi, ve ne furono alcuni che furono portati via dalle trombe d'aria, e nessuno sa dove siano finiti. Si sa solo che furono portati via. Così la faccia di tutta la terra divenne deformata a causa delle tempeste, dei tuoni e dei fulmini e dei terremoti. Ed ecco, le rocce furono spezzate in due, si sgretolarono sulla faccia di tutta la terra, tanto che furono trovate in frammenti sparsi, e in solchi e in crepacci su tutta la faccia della terra. Avvenne che, quando i tuoni, i fulmini e il temporale, la tempesta e i terremoti cessarono, poiché ecco durarono circa per lo spazio di 3 ore. E fu detto da alcuni che il tempo era stato più lungo.
Non di meno, tutte queste grandi e terribili cose avvennero nello spazio di circa 3 ore. E poi, ecco, ci furono le tenebre sulla faccia della terra. Avvenne che ci furono fitte tenebre su tutta la faccia della terra, tanto che gli abitanti che non erano caduti potevano sentire il vapore delle tenebre. A causa dell'oscurità non si poté avere nessuna luce, né candele né torce, né si poté accendere il fuoco con la loro legna più minuta e più secca, così che non si poté avere assolutamente nessuna luce. Non si vide nessuna luce, né fuoco, né chiarore, né il sole, né la luna, né le stelle. Tanto grande era la bruma tenebrosa che era sulla faccia della terra. Avvenne che durò per lo spazio di 3 giorni che non si vide nessuna luce. E vi fu continuamente grande lamento, urla e pianto fra tutto il popolo. Sì, grandi furono i gemiti del popolo a causa delle tenebre e della grande distruzione che erano venute su di loro. Le descrizioni riportate in questa memoria creano un modello che ritroveremo in una serie di scritti antichi nella Bibbia e in particolare nei Vangeli, nell'Apocalisse di Giovanni e nel libro di Isaia. Questo ci ha fatto capire che il passaggio di questo corpo celeste riveste un ruolo fondamentale nei racconti della Bibbia. Seguiteci nei prossimi video dove vedremo più in dettaglio questi racconti. Come al solito, scegliete la playlist La fine del mondo spiegata scientificamente, se vi interessa in particolare l'aspetto scientifico. Se invece vi interessa in particolare l'aspetto dell'approfondimento dei Vangeli, cliccate sulla playlist La lieta novella. Alla prossima e um abraço a tutti. Ciao ciao!